Gocce, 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 e piove, piove, piove. Gocce, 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 e piove, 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 gocce, e continua a piovere, per quanto ne avremo, vogliamo la primavera, ma non arriva mai, no, ombrelli, gocce, ancora ombrelli, la gente è stusca, e fa anche mezzo-trespo. Gocce, e continua a piovere, per quanto ne avremo, vogliamo la primavera, ma non arriva mai, ombrelli, gocce, ancora ombrelli, la gente è stusca, e fa anche mezzo-trespo. Grazie. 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 Grazie.